Valena, valena, valena. Medusa, medusa, medusa. Granchio, granchio, granchio. Polpo, polpo. Calamaro, calamaro, calamaro. Pinguino, pinguino, pinguino. Squalo, squalo, squalo. Delfino, delfino, delfino. Corallo, corallo, corallo. Foca, foca, foca. Riccio di mare, riccio di mare, riccio di mare. Cavalluccio marino, cavalluccio marino, cavalluccio marino. Stella marina, stella marina. Ostrica, ostrica. Aragosta, aragosta.